Una creatività assurda, folle, geniale Un po' tutte ci prendiamo in giro Per vedere in assenza In questi 15 anni in assenza è diventato vero Si affacciò un ragazzo che passava di lì e disse Ah fate questo spettacolo, sì E Andrea gli disse, eh tanti anni che già si fa Forse erano 8 o 7, non mi ricordo Quindi ciacca Fa paura, non fa ciacca Ha fatto sì il naso E lui rispose Ma sempre con le stesse attrici? Io ho cominciato in assenza da spettatrice Prima che da attrice Mi sono divertita da matti a tutti e quattro monologhi Per l'aspetto esilarante Amici cari Vita spetta Lo spettacolo oggi io lo sento così radicato E l'importanza anche di questo testo Di questi messaggi Andare a leggere questa malovandina Ci rivediamo fra dieci anni Capito? Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.